Sì, l'enoturismo è importante. Io ricordo sempre per dare, come dire, un perimetro alle attività che devono essere fatte, che il turismo complessivamente in Italia vale il 13% del PIL e quota 240 miliardi di euro, per cui è veramente un pilastro della nostra economia. All'interno di questo l'enoturismo in questo momento vale 3 miliardi, però è in crescita e io penso di puntare su quello perché per vari motivi. Allora, il primo è che ritengo che questa crisi che c'è adesso internazionale possa aumentare il turismo più domestico, più di prossimità, che poi noi per turismo domestico intendo anche il turismo che si riferisce all'Europa, perché probabilmente la crisi spingerà il turista magari a non andare, a preferire delle mete più locali, più vicine, e forse anche l'Europa che guarda l'Italia come uno dei paesi più belli, perché noi da sempre siamo una meta ideale per il turista. Io vorrei puntare su quello. In questo credo che l'enoturismo potrebbe giocare un ruolo, perché poi l'enoturismo qual è il valore di questo segmento? Che prima di tutto avvantaggia le cantine che sono luoghi di benessere, perché le cantine con l'enoturismo vendono direttamente il vino e quando vendi direttamente il vino ti costa molto meno e porti il turista che vive un'esperienza che normalmente poi può trasferire a tutte le persone che conosce, per cui il passaparola secondo me può funzionare molto in quel modo lì e poi avvantaggia anche, può essere una tra le possibili risposte all'overtourism, perché per risolvere o perlomeno arginare quel fenomeno devi poi distribuire meglio i flussi turistici e quindi l'enoturismo secondo me può essere un'idea, come diciamo noi, cioè vincono tutti e quindi punterò molto su questo.